All'alba di un giorno del 1224 nacque qui, nel convento di San Damiano in Assisi, il primo poema in lingua italiana, il Cantico di Frate Sole. Dopo 700 e più anni, nella trasfigurazione poetica e religiosa di Santo Francesco, continuano a risplendere con il sole, le stelle, il fuoco, le acque e i frutti della terra l'umana bellezza e l'anima dell'Umbria. Altissimo, onnipotente buon Signore, tue sole laudi, la gloria, l'onore e ogni benedizione. Laudato sii, mio Signore, con tutte le tue creature, specialmente Messer lo Frate Sole, lo quale a giorno allumina noi per Lui. Ed egli è bello e radiante con grande splendore. Di te, Altissimo, porta significazione. Laudato sii, mio Signore, per Frate Vento, e per l'aria e il nuvolo e il sereno e ogni tempo, per il quale alle tue creature dai sostentamento. Laudato sii, mio Signore, per Sora Acqua, la quale è molto utile e umile, e preziosa e casta.
Laudato sii mio Signore per frate Foco, per il quale illumini la notte. Ed egli è bello, è giocondo, è robustoso e forte. Laudato sii mio Signore per sora nostra madre terra, la quale ci sostenta e governa e produce diversi frutti con coloriti fiori ed erba. Laudato sii mio Signore per quelli che perdonano per il tuo amore e sostengono infermità e tribolazione. Laudato sii mio Signore per sora nostra morte corporale, dalla quale nullo uomo vivente può scappare. Laudate e benedite il mio Signore e ringraziate e servitegli con grande umilitate.